Allora, tu dai forza ad Adriano? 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 ma non lo fa lei no, non lo fa ma se la prima notte non lo capiva male appena appena aumenta la pizze vai, dai vai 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 continua continua vai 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 Sì, vai, vai! Ma in cosa no? Svitto, che è aperto! Sì, vai via! Sì, è aperto! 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 Tira! Tira! Vai! Vai, Samuele! Samuele, tira! Tira! Vai! La festa! Vi anticipo! Vai! Dai, dai! Brava, brava! Doppia ancora, ancora! Tira! E di carica, prova e di legida! Via! Vai! Bravo, brava! Tira! Subito! Bravo! Vai! Tira! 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 Gira!